O Papa Puguriel, Cici, ringrazio Signore che è da mannata per salvare tutti gli uomini e il tuo peccato. Questa semplicità che tiene il tuo cuore, con la carezza fai capire che è l'amore. Senza offesa a chi è stato deprimito, stai sempre messa la gente per capire. Una sorriso, una carezza e pure una telefonata fai felici a chi è solo e abbandonato. Quando abbracci i malati e vasi i creatori, fai ascoltare tutti i uomini e fai sonnare. Se non raggi solo, vieni da notte oscure. Sono vieci, non rite, ma credo ancora bevano. L'istante l'ha chiesto, non dò una santità. Prima è morì, dopo che è passata in mano. Grazie a tutti. Grazie a tutti.